She passed it twice just because she is so nice, Angelina. Angelina, waitress at the pizzeria. I keep souping real strong just to be with her alone, Angelina. Angelina, waitress at the pizzeria. Ti voglio bene. Ma perché questi primi piani per fare oggi? Ciao. Io non posso ridere. E tu ti metti a giocare. She will set my heart on fire. Ooh, that Angelina. Is gonna listen. Piacere, stiamo provando. Cortesia. È stata bravissima. Non è vero, non la pensate, è stata bravissima. Molto bravo. Molto meglio delle molto prove. gentile. Ui, sta girando 100 euro per lui. Poi oggi bruciate patate. Waitress at the pizzeria. It should be oh my God, mia. I will join in matrimony with a guy who serves spumoni, and Angelina will be mine. Spumoni, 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 spumoni. Cellulula, mezza mare, mamma mia, mi maritari. Allora, non cominciamo a dire voi siete. Noi siamo due sulla scena. Chi mai aveva un fratello come lui, anche lui potrebbe. Esatto. Quindi no, ora ci stiamo preparando. Adesso ci vedete così in veste bella, per modo di dire, fra poco ci vedete nella veste, diciamo, del personaggio. Vero Peppe? Correggimi se sbaglio. Zuma, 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 baccalà. Cellulula, mezza mare, mamma mia, mi maritari. Ciao fidanzato. Tutto a posto? Sì, tutto a posto. Tutto It's bene. the musician, and look. Così? Sono semplice? Non sto proprio truccata praticamente. Solo fondotinta e un po' di fare. Buonasera, ciao a tutti. Siamo tutti quanti in ansia, ieri fortunatamente è andata quasi benino, però comunque ci sono state delle incertezze, speriamo stasera vada meglio. Forza, ribalta Gaia, siamo i migliori! Queste sono io senza bloccante, quindi sono bruttissima a te. La mezz'ora. Zuma, baccalà. Oh, oh, ai, ai. Udut, udut, Ma bravo! Io sì, io sì. Io sì. Io sì. Sì, io. Sì. No, io no. Stiamo ripetendo Io dovrebbe passare, non vorrei fatto 10. Adesso vado ad invecchiarmi un pochettino, no? Devo fare la parte di questo americano, o meglio, di un napoletano che è stato 20 anni circa in America a lavorare e poi tanto atteso torna nella sua bella Napoli. Quindi vado leggermente a mettermi un po' di bianco sul pizzetto e nei capelli. Permettete un attimo solo, subito. Giuro, vabbè, io sono Antonietti, la sorella di Maria. Stai zitta tu, stai zitta tu. La sorella di Maria, so patanara, so pettegola. Basta. Finite. Sono una donna molto ricca. Ma ho lasciato mio marito e me ne sono venuta a casa mia sorella. E sono morì fame. E non ho accettato i soldi di mio marito. E mo faccio fame pure. Ecco qua. Finale della storia. Io sono Armanduccio, sarei lo spasimante di Maria, ma lei non mi respinge, non mi vuole. Ma sai come si dice nella canzone, quella famosa canzone napoletana? Ma tanta che ci ha e tanta che ci ha girato, o dolce sotto la tazza fino a mucca ma ti arrivavo. Ci riuscirò, non ti preoccupare, poi sarete a vedere. Io sono l'esattore. Ma casa la gente a Piesa, cioè, non provano mai. Quelli che non mette paura, mai non mette paura. Ma cacca sotto. Perché mi fatto tutto qua. Anche perché sono vedovo. Da quando sono vedovo mi sono preso l'esaurimento nervoso. Maddalena del Giorgio. Donna esemplare, moglie e compagna fedele. Perché mi lasciate in questa sporca terra?
sospetto che i capelli bianchi essero arrivati anche sul fronte. Sì, io sono venuto espressamente da New York per questa stupenda compagnia. This is Louis. Darling, it's so nice to have you back where you belong. Passerina, ti senti bene? Si sente male, povero scornacchiata. Povera Passerina. Ciao a tutti, allora il mio personaggio è Angelina, è una ragazza un po' depressa proprio perché non riesce ad avere una relazione con il suo fidanzato che The band playing one of our old favorite songs from way back when. So Ancina, viena. Ti voglio bene, con tuo marito annanzi. Voglio bene Grace. Voglio bene. Voglio bene. Non gli inquadrare così Vieni da qua, vicino dimmi una cosa, al vieni. naso. Io sì. Vieni qui. Vieni qui. Guarda, te l'ho fatto sparire tutto quanto. Guarda, non ce l'hai più. Vediamo che bacino. Non ce l'hai più, guarda. Io sono Lucia, la cosiddetta patanara, che sbuccia le patate e racconta di un cinematografo, e sono l'amica di Angelina che sta lì, sta ancora ripassando qualche piccola battuta. Niente, che cosa devo dire? Speriamo che vada bene più di ieri sera, anche se ieri sera è andata bene lo stesso. Ciao, merda! Non sono ancora in scena, il cavaliere Don Nicola Saporito. Patanaro, nel senso che hai soldi, non patanaro. Devo andare a vestirmi, il tempo è breve, alla prossima. Allora, siamo in un altro basso, un'altra volta una casa povera, sempre protagoniste 2 persone, con una figlia, però questa volta c'è un po' più di comicità, in quanto non c'è solo Napoli la protagonista, ma è anche l'America la protagonista, perché viene il famoso, la leggenda dello zio d'America con i soldi, con i denari, che arriva in questo basso per risanare un po' le finanze della famiglia, però non caccia subito. Io sì. No, ma anche io. Loro sono dei personaggi aggiunti, della commedia, però non si sa se risanerà le tasse della famiglia oppure no, ci lascerà un po' col fiato sospeso tutto il tempo. E poi ovviamente sempre i personaggi collaterali, ecco, le fatture, Pure io sì. il nipote, il figlio del padrone di casa, che sarà un pochettino il punto cardine della vicenda, al quale ruoteranno altri personaggi. Anche questa volta ci sarà da divertirsi, vi aspettiamo anche stasera. Bella commedia, perché rappresenta proprio la fame, quello che si vive oggi nel terzo millennio. Io faccio la parte di Don Cicillo, un vecchio falegname che non ha mai fatto niente nella vita e continua a non fare niente, con la speranza che qualcuno ci salvi portando un po' di soldi, e questa speranza dovrebbe arrivare dall'America perché ho un fratello che ha ereditato soldi ammappati, che ci viene a trovare sperando che porti soldi. Comunque, come al solito, divertitevi, perché poi noi veniamo qua a teatro per divertirci noi in primis e cercare di far divertire voi. Fino adesso ci siamo sempre riusciti, sperando che oggi, che è l'ultima della rappresentazione di questa stagione, abbiamo cercato appunto questo testo Don Bascafacqua, un testo molto comico, sempre di Di Maio. Vogliamo chiudere in bellezza con una risata, portandocela avanti fino alla fine dell'anno, sempre a ridere. Poi ci vediamo l'anno prossimo con altre rappresentazioni, gli attori sono sempre gli stessi, qualcuno cambierà, non cambierà, può darsi che me ne vado pure io, l'ho detto quando che me ne vado, ma io sono sempre qua. E poi, se vi siamo piaciuti quest'anno, rinnovate l'abbonamento anche l'anno prossimo, perché l'anno prossimo le risate saranno il doppio. Ciao a tutti e auguri. Diciamo che questo spettacolo abbiamo provato una schifezza, però ce la facciamo come sempre. Il mio cognato, questo grande scornacchiato di mio cognato. Grazie un attimo, ok? Che poi mi porta i soldi e insieme fuggiamo in America. Però mi devo ancora invecchiare. Ci deve ancora invecchiare. Se vieni fra 2 minuti te lo faccio vedere prima e dopo. Come passa il tempo. A dopo.
bacio il cuore napolitano, come gli innamorati si sempre tu, e Napoli e te canzone, come si bello il cuore Napoli.